di te, innamorami di te, innamorami di te, innamorami di te. Voglio servirti con tutto il cuore, col tuo amor trasformami, rinnovami, solo per te io vivrò e a te solo innalzerò la vita mia. Innamorami di te, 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 innamorami di te. Amen. Facciamo un applauso a Gesù. Alleluia. Allora, andiamo a leggere. Leggiamo insieme 2 Samuele, capitolo 2, versetto 1. Dopo questo, Davide consultò l'Eterno, dicendo: devo salire in qualunque città di Giuda? L'Eterno gli rispose: sali. Davide disse: dove salirò? L'Eterno rispose: a Hebron. Così Davide salì con le sue 2 mogli, Ainoam la Jezreelita e Abigail la Carmelita, già moglie di Nabal. Davide condusse anche gli uomini che erano con lui, ognuno con la propria famiglia, e si stabilirono nella città di Hebron. Poi vennero gli uomini di Giuda e lo unsero, e là unsero Davide re della casa di Giuda. Fu quindi riferito a Davide che erano stati gli uomini di Gebes e Galaad a seppellire Saul. Allora Davide inviò messaggeri agli uomini di Gebes e di Galaad per dir loro: sia benedetto l'Eterno, per aver usato questa benignità a Saul, vostro Signore, dandogli sepoltura. Allora l'Eterno usi benignità e fedeltà a voi. Ora l'Eterno usi benignità e fedeltà a voi. Anche io vi farò del bene, perché avete fatto una tale cosa. Or dunque prendano forza le vostre mani e siate valorosi, perché Saulo, il vostro Signore, è morto, ma la casa di Giuda mi ha unto re su di essa. Amen. Allora, Davide, il primo versetto ci dice: dopo queste cose, dopo queste cose, che cosa? Che è successo prima, nel capitolo precedente, ma anche alla fine di 1 Samuele, viene descritta la morte di Saul. Saul muore e quindi dopo queste cose Davide si muove, fa quello che deve fare. Saul è stato fino all'ultimo giorno acerrimo nemico di Davide. L'ha cercato fino alla fine perché lo voleva togliere di mezzo, lo voleva uccidere. Però era l'unto del Signore. Noi certe volte questo ce lo scordiamo e siccome Saulo si è mosso alla fine dei suoi giorni in maniera cattiva, era comunque l'unto del Signore. Davide non ha mai pensato nella sua mente di togliere di mezzo Saul. Mai ci ha pensato. Anche quando ha avuto la possibilità di farlo, non l'ha fatto. Incitato dai suoi uomini, Davide ha detto: io non toccherò mai l'unto del Signore. Perché?
Perché, siccome era l'unto del Signore, ci doveva pensare il Signore. E in realtà poi ci ha pensato veramente il Signore. Però lui aveva una convinzione. Lui sapeva che doveva prendere il posto di Saul. In un modo o nell'altro, nel suo cuore c'era questa convinzione. Ed è quello che un po' manca a noi. Cioè noi vediamo le circostanze, certe volte ci facciamo abbattere dalle circostanze, ma abbiamo dimenticato invece che Dio ha una promessa su di noi che deve realizzare. Amen. E Davide era così, sapeva che c'era la promessa su di lui. Punto. Non gli importava più niente. Ora vedremo anche che cosa succede dopo queste cose, dopo questo evento. Che succede? Che queste due città, gli abitanti di Gebes e di Galad, fanno quello che devono fare, cioè prendono il re Saul, che era morto, e lo seppelliscono. Davide riconosce questa generosità di queste due città e li onora. Se vi ricordate, all'inizio del secondo libro di Samuele c'era un servo che dichiarò, forse perché pensava che Davide lo avrebbe onorato, dichiarò che aveva ucciso Saul. E Davide gli ha detto: tu hai osato uccidere il servo l'unto del Signore, ora tocca a te pagare. Cioè, vedete qual è la logica di Davide? No? Onora il suo nemico che lo voleva morto, Saul, e elimina quelli che l'hanno, tra virgolette, liberato dal suo nemico. Perché questo era nel cuore di Davide. Davide non guardava a cosa c'era intorno a lui, guardava quello che aveva deciso Dio. La decisione di Dio era Saul e per lui andava bene. Amen. Lui era l'unto, ma anche Davide era unto. Sì, ma era il primo re di Israele, è stato Saul, e questa era una decisione divina, mossa da un desiderio umano, carnale di Israele, ma era una decisione divina, perché abbiamo detto l'altra volta che il popolo, arrivato a un certo punto, doveva vedere qual era la differenza tra Saul, un uomo dal cuore del mondo, e Davide, un uomo dal cuore di Dio. Amen? Quindi dopo queste cose Davide chiede a Dio: Signore, che cosa devo fare? Devo salire in una delle città di Giuda? Dio gli pare, gli dice: sì, devi salire. Dove devo salire? Devo salire a Hebron. Hebron è la città, esiste tutt'oggi Hebron, c'è la tomba dei patriarchi, e quindi in quel posto Davide viene unto nuovamente il re di Giuda, della sola città di Giuda. Scusate, della sola tribù di Giuda. Quindi prende il trono di una sola delle 12 tribù. Davide però ha una possibilità: non consultare Dio. Perché? Perché c'è una circostanza che è favorevole a lui. Qual è la circostanza? Il re è morto ed è morto anche suo figlio Jonathan. Non c'è più. Lui poteva andare a prendere il trono di Saul, ma non l'ha fatto. Cioè, c'è stato un evento positivo nella sua vita, nel senso che si è liberato il posto che era suo e che era destinato a lui per la promessa di Dio. Cioè, guardate quanto è profondo il suo amore nei confronti di Dio. Lui non ha guardato alla circostanza positiva. Anche nella circostanza positiva lui ha alzato le mani e ha detto: aspetta, vediamo che cosa vuole il Signore. Lui poteva nella sua libertà dire: ok, l'ha permesso il Signore, faccio questo passo e vado a prendere il trono di Saul. Non l'ha fatto. Questo che cosa ci vuole insegnare? La parola di Dio che cosa ci vuole insegnare? Che qualsiasi, a maggior ragione che c'è una circostanza positiva nella nostra vita, sempre dobbiamo andare al Signore, sempre dobbiamo chiedergli: Signore, ma questa è la tua volontà o è il nemico che mi sta aprendo la strada? O c'è qualche cosa in questa strada spianata che non va? Ora non è che vi voglio mettere paura che ogni cosa dovete chiedere. Sì, dovete chiedere ogni cosa al Signore, anche quando c'è una circostanza positiva nella vostra vita, perché Davide
nella pienezza dell'amore che aveva verso Dio, ha ricevuto un input da parte dello Spirito Santo, ha ricevuto un input dal cielo. No? E molti dei suoi uomini potevano dirgli: se liberate il posto. Sapete come quelli che, in Italia ne abbiamo tanti, che si attaccano alle poltrone. Davide non era attaccato a quella poltrona. Davide non voleva fare l'interesse di nessuno. L'interesse di Davide era quello di piacere a Dio. Non gli interessava. E vedremo anche perché. Hebron diventa il centro della sua crescita. Quindi, quando davanti a noi ci sono facili vie, e troppo facili queste vie, troppo spianate queste strade, dobbiamo stare attenti, perché vuol dire che forse non è proprio volontà di Dio. Ma in ogni caso può essere anche che è volontà di Dio, ma noi dobbiamo chiedere sempre. Dobbiamo avere sempre quella prontezza spirituale. Sapete perché? Perché Davide non è andato? Perché certe volte invece noi vediamo delle occasioni, e ci sono delle occasioni ghiotte, e dico, manco ci pensiamo a consultare il Signore e dire o i fratelli o il pastore, perché può sembrare talmente evidente che c'è la mano del Signore che ci buttiamo per poi avere delle amare sorprese. Perché a Davide non gli interessava andare sul trono di Saulo. A Davide interessava fare la volontà di Dio. Questo era il suo segreto. Ma andare su quel trono era la volontà di Dio. Prendersi quel trono era volontà di Dio. E lui lo sapeva, era stato unto da Samuele. È fuori di dubbio che quella era la volontà di Dio. Ma forse era la maniera sbagliata per prendere quel posto. Dio aveva un piano ancora nella sua vita e ancora gli doveva fare vedere qual era quel piano. Dunque, grazie a Dio, Davide non si fida delle circostanze, ma si fida di Dio. Anche tutti gli uomini che erano con lui hanno fatto un passo di fede importante, perché guardate che c'erano almeno 600 uomini valorosi con lui, insieme alle famiglie, insieme ai figli, e 600 uomini hanno pensato tra loro: forse è giusto ascoltare Davide. Non hanno consultato Dio. Davide ha consultato Dio. Dio ha parlato a Davide. Davide ha parlato e i 600 uomini hanno obbedito. Hanno fatto la volontà del re. Perché? Perché Davide era l'unto del Signore. Davide aveva insegnato loro che l'unto di Dio non andava toccato e che andava invece ubbidito, anche se era cattivo. Quegli uomini hanno imparato da Davide, che ormai era lui l'unto di Dio, che lui aveva ragione, si doveva fare come diceva lui. Facevano squadra con lui, perché avevano capito che era la volontà di Dio fare squadra con lui. Amen? Hebron oggi è la città sacra sia per gli ebrei, sia per i musulmani, ma anche per i cristiani, perché ci sono le tombe dei patriarchi, c'è Abramo, Isacco e Giacobbe. Su quella tomba c'è una moschea, ma c'è anche una parte dedicata agli ebrei, oggi è la città dei conflitti in assoluto, perché gli ebrei vogliono entrare là dentro, i musulmani non vogliono, perché loro dicono che è solo un luogo sacro musulmano, ma in realtà Abramo, Isacco e Giacobbe sono ebrei. Nessuno può dire una cosa diversa. Erano e sono ebrei. Hebron è la città sacra ed è una città santa anche per i tempi di Davide, perché lì c'era Abramo, Isacco e Giacobbe seppelliti. Questo vuol dire che
Dio permette che Davide va ad Hebron perché vuole riportarlo in principio, al principio, vuole fargli vedere da dove viene per mostrargli dove deve andare. Hebron è per Davide la città della pazienza. Dì alla persona accanto a te, pazienza. Quando il Signore ci rilega in un posto e ci dice "Ducta stare, non ti smuovere", vuol dire perché vuole temprare la nostra pazienza. Davide aveva la necessità ancora di essere trasformato, ancora aveva la necessità di essere modellato secondo il cuore di Dio. 20 anni, non un giorno, 20 anni ha combattuto con Saul. Eppure Dio aveva deciso che a Hebron ancora doveva crescere. In che cosa doveva crescere? Nella pazienza. Perché doveva crescere nella pazienza? Perché questo povero Davide ha aspettato altri 7 anni e mezzo, mettiamocelo pure quello mezzo, e 6 mesi, 7 anni e mezzo per prendere il trono. Quindi Dio ha voluto che ad Hebron il cuore di Davide diventasse paziente, ma non solo il suo, anche quello degli uomini che erano con lui. Dio ha insegnato la pazienza in quel luogo, è diventato il luogo dove Davide ha imparato a fare il re. È un re senza pazienza, è un re guerrafondaio che porta una città o una nazione alla distruzione. Quindi è la città dove Davide ha imparato la volontà di Dio con pazienza. Dillo di nuovo alla persona accanto a te, devi essere paziente. Perché fino a quando sei impaziente, Dio ti terrà ad Hebron. Non ti darà niente di più. Hebron Dio ti dirà, te basta Hebron. Resta lì e cresci nella pazienza. Amen? La città della pace. Davide visse in pace senza il tormento di non aver ottenuto la promessa di Dio. Dio ha promesso a Davide che il regno di Saul sarebbe passato a lui. Davide quindi ha imparato pazientemente la realizzazione della promessa, perché a Hebron in parte si è realizzata la promessa, ma non si è realizzata la promessa. Quindi Dio ha insegnato a Davide ad avere anche pace. Dì alla persona accanto a te, deve avere pace. Anche se la promessa si è realizzata a metà, a un quarto, in questo caso a un 12°, perché erano 12 le tribù e lui ne governava una, lui era in pace, ha imparato la pace in quel luogo, la pace nella promessa di Dio. Ha imparato che doveva vivere sereno, stare tranquillo, che tanto in un modo o nell'altro Dio gli avrebbe dato il regno. Hebron è la città della gioia. Davide non era una rivista, no? Quindi non fremeva per prendersi il posto di Saul. Non aveva fretta di fare così, deve andare subito, Signore, perché quel posto mi serve. No, Davide non era una persona a rivista, ma gioì di quello che il Signore gli aveva dato in quel momento. Hebron ha gioito del trono di Hebron, che era una corona che governava una sola città, una sola tribù di Israele, Giuda, e ha gioito per quel poco che aveva, per quel poco che il Signore gli aveva dato. Capite che cosa vi voglio dire? Anche noi dobbiamo essere abituati in questa maniera. Noi dobbiamo gioire per quel poco che abbiamo. Tu pensi di non avere niente, ma intanto Dio ti ha dato una corona a Hebron. Dio alla persona accanto a te, devi gioire di quello che hai. Si vede che siete gioiosi. Devi gioire di quello che hai, perché la promessa ancora si deve realizzare completamente. Ma una piccola benedizione, una piccola parte di quella promessa è già nella tua vita. Gioisci di quello. Amen. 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 Abbiamo detto che la città della formazione.
Perché, quindi, pace, abbiamo detto, pazienza, pace e gioia, formazione. Perché? Perché Davide, giustamente, che non aveva mai governato in vita sua, che aveva visto un cattivo esempio di come si governa, anzi lui era andato anche a vivere in mezzo ai Filistei e aveva visto anche lì il cattivo governo dei re stranieri. Cosa il Signore poteva fare con lui? Metterlo subito là e farlo governare e portare tutto allo sfacello? No. L'ha fatto governare solo su Hebron e solo su Giuda, perché finché tu governi una piccola parte, hai la capacità di risolvere i piccoli problemi. Più grande è il governo, più sono le responsabilità. Hebron serve a Davide per insegnargli le piccole cose, il piccolo governo, in modo tale che governando le piccole cose bene, impari e poi inizi a governare le cose grandi. Quindi è stata la scuola di Davide, ma non soltanto la scuola di Davide, ma anche di tutti gli uomini che erano con lui. Perché sono sicuro che era gente che fremeva, che aveva voglia, che doveva combattere, perché era tutta gente valorosa, fedele a Davide, che voleva combattere e vincere, ed erano tutte persone che dovevano essere anche loro disciplinate, ammaestrate, discepolate. Erano tutte persone che dovevano imparare nel piccolo per iniziare a governare nel grande. Erano tutte persone che in un modo o nell'altro non sapevano come si governava, non sapevano che cosa voleva dire avere il potere in mano. Quindi Dio a loro diede un piccolo potere, in modo tale che crescendo con il piccolo potevano avere il grande. Ma anche a noi Dio dà le piccole cose. Noi non dobbiamo disprezzare le piccole cose, perché le piccole cose non solo ci fanno crescere, ma ci fortificano in noi la pazienza, sviluppano in noi la gioia in quello che il Signore ci ha dato e mette pace dentro di noi. E tutti gli uomini che erano con Davide erano tutte persone che hanno dovuto imparare anche la fedeltà, perché erano tutte persone che non erano abituate a essere governati. Loro si muovevano più per fedeltà, non per governo. Più amavano Davide, si muovevano con Davide più per spirito di competizione col regno di Saul. Non potevano vedere Saul e il suo governo, e quindi si univano a Davide. Pensate che c'era un tizio che si chiamava Abner, figlio di Ner. C'è Aldo, Giovanni e Giacomo, mi pare, che fa Abner, figlio di Ner. Vi ricordate? Cioè io ogni volta che leggo questo nome viene quello di Aldo, Giovanni e Giacomo, Abner, figlio di Ner. Vabbè. Ecco, era diverso. Ecco, non mi ricordo, però ogni volta che leggo questo Ner mi viene in mente questa scena comica. Abner, figlio di Ner, che era a favore del re di Israele, cioè delle 11 tribù, cioè morto Saul, sale al regno un altro figlio di Saul, che si chiama, ora lo andiamo a leggere, però si chiama Ishboshet. Quindi sale sto Ishboshet, Abner figlio di Ner, non ridete, Abner, Ishboshet ci dice, tu sei stato a letto con una mia schiava. Abner, gli vengono i 5 minuti, così è, tu mi accusi per una questione futile, inutile, non vera. E cioè, aspetta un momento, ora io vado da Davide e farò di tutto affinché la promessa del Signore che è su Davide si realizzi. E cambia casacca. Se ne va da quel regno, se ne va da Davide. Così erano. Non facevano le cose perché avevano un cuore verso Dio, perché Abner, figlio di Ner, lo sapeva qual era la promessa di Dio su Davide. Ciò nonostante rimase col figlio di Saul. Quando quello l'ha accusato di una sciocchezza, ci cangia faccia se ne con Davide. Capite che queste persone dovevano essere addestrate ad amare Dio,
non addestrate ad amare il re. Questa è politica. Ci siete? Quindi Abner, figlio di Ner, passò da Ishboshet, dal regno di Ishboshet al regno di Davide. Amen? Però non per un cuore sincero, ma per una logica di potere. Quindi 2 Samuele, capitolo 2, versetto 8, sempre in continuazione. Nel frattempo, Abner, figlio di Ner, capo dell'esercito di Saul, prese Ishboshet, figlio di Saul, e lo condusse a Mahanaim. E lo costituì re su Galad, sugli Ashuriti, su Jezreel, su Efraim, su Beniamino e su tutto Israele. Quindi su 11 tribù tranne Giuda. Ishboshet, figlio di Saul, aveva 40 anni quando cominciò a regnare su Israele e regnò 2 anni. Ma la casa di Giuda seguiva Davide. Il tempo che Davide regnò a Hebron sulla casa di Giuda fu di 7 anni e 6 mesi. Quindi abbiamo svelato un mistero questa sera, che dopo Saul non c'è stato Davide, dopo Saul c'è stato Ishboshet, che è stato il secondo re, tra virgolette. Perché non è considerato il secondo re? Perché Davide è considerato il secondo re e non Ishboshet? Perché Ishboshet, pur avendo la legittimità a regnare, perché era figlio di Saul, non era unto, non aveva ricevuto nessuna unzione. Davide ha ricevuto l'unzione. Va bene? Ma politicamente parlando, il secondo re di Israele, non di tutto Israele, ma solo di 11 tribù, fu Ishboshet. E vi rivelo un altro segreto. Prima di Davide c'è stato un altro re. Ed era un figlio di Gedeone, che ha regnato su tutto Israele per pochissimo tempo, ma ha preso il potere e ha governato su tutto Israele. Mi pare che si chiamava Absalom, può essere? Non mi ricordo. Comunque si trova in Giudici capitolo 8, se non mi sbaglio. Andate a vedere e mi dite il nome giusto. Ha regnato su Israele, ma ha regnato poco. E perché non è considerato re di Israele? Perché non ha ricevuto l'unzione. Questi sono re principi, abusivi. Noi certe volte o diamo importanza a delle persone o delle circostanze spirituali e gli diamo talmente tanto potere che riescono a governare 11 su 12, ma perché noi diamo un potere abusivo a qualcuno. Israele ha dato un potere abusivo che non era di competenza sua, perché non era eletto da Dio. Ishboshet era un re abusivo. La maggioranza in genere si accontenta del re abusivo. Però non è stato in un certo senso il popolo. Il popolo, quando ha visto come governava Ishboshet, ha detto qua siamo messi male, tant'è che poi l'hanno ammazzato. Al capitolo 2 Samuele, capitolo 4 o capitolo 5, non mi ricordo, gli hanno tagliato la testa. E pensate un po', dopo che gli hanno tagliato la testa, che cosa hanno fatto? L'hanno portato a Davide. E Davide che cosa ha fatto? Erano 2 uomini, disse: ma che cosa avete combinato? Avete ucciso il figlio del re. Ammazzateli. E ha fatto ammazzare quei 2 che gli hanno portato la testa. Un'altra occasione per Davide, ma Davide ha aspettato con pazienza. Era sempre in attesa che il Signore si muovesse. Mai ha avuto tantissime occasioni di eliminare Saul, di prendere il regno mentre era vivo Saul, di prendere il regno dopo che Saul è morto, di prendere il regno dopo che è morto anche il figlio di Saul.
ma lui ha aspettato i tempi del Signore, ma non perché aveva pressa da diventare re. E neanche c'era in cuor suo il desiderio di prendere il potere. Cercate di capirlo. Lui sapeva che quel potere già era suo, già gli apparteneva. Quando fisicamente sarebbe stato suo, era una questione divina, non sua. Ma anche dopo tutto questo, che già c'era la consapevolezza in lui di essere l'unto, di essere l'unico ad avere diritto a quel trono, a lui non interessava niente neanche, a lui interessava il suo rapporto con Dio. È ovvio che il suo rapporto con Dio era legato al regno, perché Dio aveva stabilito lui come re. Va bene? Davide era consapevole di questo, ma non gli interessava quello, gli interessava più avere una buona relazione con Dio. Tant'è che quando si guasta la situazione, quando si innamora di Beersheba, si guasta anche il rapporto con Dio. E in quell'anno di lutto perché gli è morto il figlio, di lutto non era il lutto, depressione, è caduto in depressione per i fatti suoi, dopo si è ripreso, ma come si è ripreso? Quando ha ristabilito il suo rapporto con Dio. Capite? Il popolo elegge abusivi, il popolo non ispirato, elegge abusivi. Quindi non è un... Ma chi è che lo porta a Manaim per farlo diventare re? Ashbosher. Cioè quello che poi... Ashbosher. No, scusate. Abner, figlio di Ner. Abner, figlio di Ner, piglia a Ishboshet e lo fa re. Perché gli toccava, ci toccava. E il popolo disse, vabbè, ci tocca, teniamocelo. Tutte le altre 11 tribù. Però hanno fatto quello che non ha fatto Davide. No, cioè, non hanno fatto quello che ha fatto Davide, cioè consultare l'Eterno. Non hanno chiesto a Dio, Signore, ma tu vuoi che noi lo ungiamo re a questo? C'era l'occasione per Ishboshet e ha colto l'occasione. Ma quell'occasione per lui è stata la morte, perché ha regnato solo 2 anni. Dopodiché Mischino ci tagliarono pure la testa. Dunque, morale della favola. Ishboshet rappresenta il prosperare di quelli che non sono chiamati da Dio. Certe volte noi vediamo alcuni che prosperano. Perché prosperano? Perché hai un regno, capo una tribù. Io ho poco rispetto a Ishboshet che ha 11, che ha di più. E noi invidiamo certe volte la posizione degli altri solo perché hanno di più. E allora noi ci meritiamo di stare a Hebron, perché ancora dobbiamo imparare a gioire del piccolo, delle piccole cose. Quando noi guardiamo a Ishboshet e diciamo però lui ha di più, allora vuol dire che noi ancora dobbiamo stare a Hebron, che Israele ancora non ci appartiene. Non pensate a quelli che hanno assai, non guardate a quelli che hanno di più, che hanno meglio, che vivono, che godono meglio, perché in realtà non è così, in realtà è solo apparenza. Sono sparlittieri, tant'è che chi tu parla, cioè se tu sei stata con la mia schiava, no? Era chiacchiericci che faceva, il re faceva questi chiacchiericci, è apparenza. Vivete la vostra vita nella gioia di quello che avete, il Signore vi addestrerà nel piccolo per cose più grandi. Ora non è che diventeremo tutti, ma chi lo sa? E chi lo sa? Amen. Quindi l'apparenza dimostra che prosperano, ma non essendo in ubbidienza, perché era in disubbidienza, anche se toccava a lui, non aveva ricevuto l'ordine da Dio. Era in disubbidienza, Davide era in ubbidienza, a noi questo interessa. Ma io divento ubbidiente a Dio quando amo Dio. Ma perché Ishboshet non amava Dio? No. Evidentemente aveva un rituale esterno, perché sempre un ebreo era, sempre rispettava, tra virgolette, la legge, ma evidentemente non era di cuore.
E questi sono destinati a cedere il posto a quelli che fanno la volontà di Dio, a quelli che sono in ubbidienza. Amen. Chi è unto deve vivere nella pace, tranquillo, sereno, a Hebron. La tua Hebron ti basta per il momento, verrà il tempo in cui ti darà molto di più, ti darà tutto Israele, ti darà di più il Signore. Davide non era pronto a regnare, e certe volte non lo siamo neanche noi, e neanche i suoi uomini erano pronti perché non facevano squadra, e certe volte neanche noi facciamo squadra. Quindi il Signore ci invita a crescere nel piccolo nel cui siamo e a fare squadra. A Hebron Davide imparò anche l'ubbidienza, imparò a diventare re. Davide fece sì che i suoi uomini facessero corpo, diventassero una cosa sola, perché quando c'era da affrontare poi il grosso già erano pronti. E prova ne che quando diventò re di Israele, di tutto Israele, Davide e i suoi uomini non si montarono la testa. Rimasero con i piedi per terra, ringraziando il Signore perché la promessa di Dio si era completamente realizzata. L'attitudine di Davide non fu mai di cercare di capire perché Dio non gli aveva dato subito il regno. Certe volte, ma Signore, ma perché ancora cammino da così, ma perché ancora c'è questa storia, ma può essere mai, ma Signore libera me di questo, libera me di chi? No. Impariamo a finirla di chiedere al Signore, ma perché, ma perché, ma perché? Perché questo è sintomo di non pace. Dentro di noi c'è ancora tormento, di non gioia, di non serenità, di non obbedienza, di non tutte cose. Dobbiamo gioire di quello che abbiamo, anche se guardiamo agli altri che pare che prosperano più di noi. Davide ha fatto questo. Si è messo nella sua piccola cittadina di Hebron e adorava il Signore e basta, per lui era sufficiente. Ha aspettato il tempo di Dio, non ha fatto niente per accelerare quel tempo. Cioè, come ha fatto Saulo, vi ricordate? Quando il profeta gli disse, Samuele ci disse, aspettami fra 7 giorni che io vengo e farò l'olocausto. Saulo aspettò 7 giorni, ma non minuto, dice no, ora basta, ora lo faccio io. Non ha fatto niente. Ha aspettato i tempi di Dio. L'attitudine di Davide era quello di un uomo che sapeva che Dio lo amava. La consapevolezza è questa: se io so che Dio mi ama, ma perché mi tormentare la vita per quello che ha più di me? Per quello che vive meglio di me? Per quello che gioisce più di me? Ma anche che fosse vero che vive, gioisce e prospera più di me, non è un problema mio. Esatto. La mia grazia ti basta, dice il Signore. Io devo gioire di quello che io ho, punto. E devo stare in pace per quello che io ho. Devo crescere nel piccolo che il Signore mi ha dato, perché evidentemente non siamo pronti ancora per il grande. Amen. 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 Il suo profondo amore e la sua profonda fiducia gli diedero la serenità necessaria per vivere tranquillo 7 anni e mezzo. Secondo me, Davide, dopo che è diventato re e appena ha capito come funzionava tutto Israele, dice: ma non potevo restare a Hebron, che era tanto tranquillo e sereno. No, un piccolo popolo è facile da gestire, Giuda solamente era facile da gestire. Comunque poi il resto è storia. Davide diventa re e fa le cose più assurde per il Signore, fa le cose che non sono da re. Talmente lui era innamorato del Signore che la moglie, la figlia di Saul, perché era sposato con la figlia di Saul, l'ha presa in giro, lo disprezzava per come adorava Dio. Però Dio lo amava per questo motivo, perché c'era un'adorazione vera al suo cuore, non era apparenza, non era una cosa esteriore, era una cosa che partiva da dentro di lui. E il punto forte di Davide era l'amore che aveva per Dio, ma non solo, era consapevole dell'amore di Dio nella sua vita. Lo sapeva, Dio mi ama. Quindi, amen? Dio la persona accanto a te, Dio ti ama. Amen? Ma ci credete? Dio vi ama.
Nella misura in cui voi credete e fate vostra questa verità assoluta, allora voi inizierete a vivere nella pace. E vi passerà pure la voglia di fare polemica con quelli che vogliono fare polemica. Dice, vabbè, parla. Io sono sicuro che Dio mi ama. Punto. Amen? Amen, alleluia. Un applauso a Gesù. Signore, noi ti vogliamo ringraziare per questo giorno. Grazie, Signore, per la parola che ci hai annunciato questa sera. Vogliamo essere riconoscenti di quello che ci hai dato. Vogliamo avere, Signore, un cuore riconoscenti di quello che ci hai dato, di quello che hai permesso nella nostra vita, quel piccolo, Signore, che c'è nella nostra vita. Vogliamo ringraziarti perché ci hai dato una porzione della tua promessa che ancora non si è realizzata pienamente, va bene, ma quella porzione, Signore, la piccola Hebron che tu ci hai dato, vogliamo ringraziarti di questo, Signore. Dacci pace, tranquillità, serenità, fortificaci, Signore, nel piccolo che ci hai dato. Rendici uomini e donne, Signore, capaci di governare nel piccolo, capaci di essere, Signore, riconoscenti del piccolo, di avere pace dentro di noi, della realizzazione completa delle tue promesse. Vieni, Signore, col tuo spirito, riempici di te. Dacci, Signore, un cuore che sia un cuore come quello di Davide. Signore, che non guardava né al trono, che non guardava al regno, ma che guardava a fare la tua volontà e che molto di più guardava all'amore che tu avevi verso di lui. Lui che era l'ultimo di Israele, l'ultimo della sua tribù, l'ultimo dei suoi fratelli, l'ultimo in assoluto di questo mondo. Tu l'hai scelto e lui ha capito nel giorno in cui tu l'hai chiamato, nel giorno in cui tu l'hai unto. Lui ha capito che non c'era un amore più grande, che solo tu potevi amarlo in maniera tale da realizzare in lui la pienezza, non delle cose del mondo, la pienezza di se stesso. Signore, questo vogliamo noi. Vogliamo ricevere questo fondamento. Vogliamo ricevere in noi la certezza di questo amore, perché non vogliamo guardare agli altri, vogliamo guardare, Signore, a quello che tu hai fatto in noi, all'amore che tu hai messo in noi, all'amore che tu hai speso per noi, sacrificando tuo Figlio. Vieni, Spirito Santo, a trasformare il nostro modo di vedere il mondo, le cose, le circostanze, a trasformare il nostro modo di pensare, di logicare, di, Signore, vedere il mondo come lo vedi tu. Trasforma, Signore, il nostro modo di vedere. Trasforma, Signore, quello che noi vediamo con gli occhi, cancellalo, facci vedere le cose con gli occhi dell'amore profondo che tu hai verso di me, verso di noi. Vieni, Spirito Santo, nel nome di Gesù. Signore, abbiamo bisogno, Signore, di imparare le cose elementari da te. Abbiamo bisogno, Signore, di fare squadra tra di noi, di essere un corpo solo, Signore, con te. Signore, perché io ti amo, ma io amo te nel tuo corpo che è la Chiesa. E il regno di Davide si è retto perché c'era un corpo che sorreggeva Davide, che funzionava bene. Spirito Santo, vieni in mezzo a noi come Chiesa Gesù il Nazareno. Noi ti presentiamo questo corpo finché diventi un corpo, Signore, forte, sano, senza difetto, che sia un corpo che faccia squadra, Signore, con te. Stendi la tua mano, convincici che tu ci ami, che tu ami questa piccola Hebron, che tu ami questo posto meraviglioso ripieno della tua presenza. Siamo quello che siamo, Signore, ma ad Hebron noi impareremo a essere trasformati per regnare insieme a te. Vieni, Spirito Santo, riempici di te in questo giorno. Parla ai nostri cuori, rivelati. Signore, non farci vedere le buone opportunità come opportunità dove ci dobbiamo buttare. Signore, in ogni cosa, fa che
cerchiamo te, per amore tuo, Signore, fa che ti cerchiamo e chiediamo sempre, Signore. Vogliamo ricevere il tuo consiglio in ogni cosa, in ogni momento, per ogni cosa e per ogni momento. Stendi la tua mano, Signore, e trasformaci ancora. Trasformaci per il regno dei cieli. Trasformaci, Signore, per il regno che tu vorrai darci nelle nostre mani. Grazie, Signore, tu sei buono e degno di lode, di gloria e di onore. Sei meraviglioso, degno, Signore. Noi vogliamo esaltarti in questo giorno ancora, ricordando, Signore, il tuo sacrificio, che altro non è che un sacrificio perfetto di amore. Tu ti sei donato, ti sei dato, hai dato tuo figlio, morto, squarciato su quella croce, trafitto, umiliato, sputato, incoronato di spine, denudato, non solo delle cose del cielo ma anche delle cose della terra, per salvare me, per salvare noi. Quale grande amore, Signore. Grazie, Signore, perché tu ci hai guardato e mi hai guardato con un amore immenso, con un amore grande. E io così voglio guardarti, Signore. Noi così vogliamo guardarti, singolarmente, ma anche come Chiesa. Vogliamo guardarti come uno che si è dato completamente. Grazie, Signore, sei degno della lode, della gloria e dell'onore. Amen.